mi prenderò il quadro grande e poi mi regalerò non mi devi regalare niente però aggiungimi iscriviti al canale aggiungimi e dopo giochiamo e dopo giochiamo win-win-win-win fuck everything no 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 uuuu che scelgo che scelgo ironman ironman ok uiuut Ioanu mi ha razzurato ragazzi uuuu l'a uccid ii ai mort cu ironman no il bote il bote il bote mi dà di куда uff ma ma qual è la scheda è con un om L'hai aperto, ormai non ce l'hai chiusa, hai aperto il bunker, non ce l'hai chiusa Ah, l'hai aperto, stavo rubando il mio fratello che ti ossiva Ah, grande, sore Oh, Dio 3-4 Ok No, i scendini non li perdono, solo medici, però io non ce l'ho meno Sento Oddio Passaggio Vedi qua c'è qualcosa Vai, prendila voi Beh, no Vai, entrate entrate, andiamo al campfire Oh, scusami Oddio No, ci stanno sparando Ci sparano 33, 33, sore Morto Ecco un altro, ecco un altro, sta arrivando un altro da là Io prendo il metro L'ho visto Grande, bravo, bravo, bravo Abbandonare queste strade Ecco, 14 di pinta Quella è bella Deveva mancare un po' Sparano, sparano, è quello là Io non sto guardando che mi sono fatti Sto arrivando Dove stanno? Come scompini Come scompini No, voglio ucciderlo Qualissimo, voglio ucciderlo Non lo ammazzate Non lo ammazzate Le dobbiamo controllare Scusami No, tranquilla, così vediamo i nemici dove stanno Scusami A casa E mi stanno portando il cibo Io sto per principessa No, non voglio Voglio sparare il cibo Ci stanno No, lo voglio uccidere È troppo È morto Quanto manco lì? Quanto? Ah, le ho viste? 38, 37 Io non l'ho messa a dire Io non l'ho messa a dire Io non l'ho messa a dire Ecco un altro Io stavo puntando Belli Senti Belli Senti Non ho capito se ne ho Eccoli stanno arrivando Eccoli stanno arrivando Oddio Oddio L'ho ucciso a terra Dai Mi prenderò il quadro Grande Abbiamo vinto? Oggi L'istoria reale in presenta E poi Ti regalerò Non mi devi regalare niente Non mi devi regalare niente Bro, aggiungimi Iscriviti al canale Aggiungimi E dopo giochiamo E dopo giochiamo